La prossima sessione vedrà la relazione dell'ingegnere Giambattista Condorelli. Ingegnere di professione, accomuna tante passioni che spaziano dalla frequentazione della montagna e del territorio siciliano in generale alla cultura della storia, dell'archeologia e dell'architettura. Tali passioni lo hanno portato a presiedere in momenti diversi le filiali aventi sede a Catania, città in cui vive, di associazioni apparentemente lontane negli scopi, quali il Club Alpino Italiano dal 1992 al 98 e Sicilia Antica dal 2009 ad oggi. Delegato del FAI, ha prodotto saggi e articoli su riviste, varie guide e cartoguide. Buongiorno, grazie per l'invito. Io sono, come avete sentito, un escursionista prima che uno studioso come quasi tutti voi. E i mulini ad acqua quindi li ho dovuti studiare dopo averli incontrati, perché li incontravo e a questo punto era opportuno che li studiassi. E nei primi anni di questa saltuaria ricerca mi sono imbattuto in un solo tipo di mulino all'inizio, e cioè il mulino a ruota orizzontale. Essenzialmente il principio è questo: trovavo che in un corso d'acqua, che fosse torrentizio o meno poco importa, veniva realizzato un modesto sbarramento, veniva prelevata l'acqua a monte e veniva introdotta in una canaletta di varie forme con una pendenza inferiore a quella del corso d'acqua. In questa maniera, dopo qualche centinaio di metri, si disponeva di quella differenza di altezza, diciamo circa 9-10 metri, utile per prelevare l'energia di questa. Vediamo qual è il punto. No. Ah sì, questo qua, perfetto, scusate. Benissimo. A questo punto l'acqua, che era stata quindi portata in posizione tale da avere questi 9-10 metri di altezza, veniva fatta precipitare giù all'interno di un condotto che ha vari nomi in dialetto: uttatura, uttichiuni, utti. Ho sentito Saitta poco fa al dottore Pantano. A questo punto andava a finire l'acqua nell'ambiente inferiore del mulino, chiamato camera da rota, e qui vediamo adesso un disegno più zoomato. Quando arrivava nel vano inferiore del mulino, il getto d'acqua, che come vedete è asimmetrico, come vedete nella prossima slide, scusatemi, sì, come vedete è asimmetrico rispetto alla ruota, il getto d'acqua imprimeva una rotazione a questo albero. Questo albero attraversava una prima mola, che era una mola fissa, la attraversava senza toccarla, ed invece quando giungeva nella mola superiore, quella invece rotante, l'albero era calettato a questa mola, e quindi la rotazione della ruota corrispondeva perfettamente alla rotazione della mola superiore, quella un poco più leggera, un po' più piccola come spessore. C'era poi una tramoggia. Dentro questa tramoggia veniva versato il grano dal molinaro, e il grano andava a finire negli interstizi tra le due mole e veniva macinato e quindi raccolto. Quindi nei primi anni di questa ricerca io trovavo tutti i mulini con questa tipologia. Questa per esempio è una diga, una cosa modestissima, una diga realizzata con poche pietre per prelevare, per deviare una parte dell'acqua da questo torrente e portarlo al mulino. Questo è il letto asciutto di un condotto che serviva a portare acqua al mulino, e come vedete certe volte era necessario realizzare delle piccole gallerie, perché evidentemente questo corso d'acqua artificiale non poteva salire e scendere. Finalmente arrivava in prossimità del mulino, e in questa foto vediamo che c'è un mulino, qui siamo sotto Noto Antica per esempio, che aveva due percorsi, la qual cosa era molto utile perché le strutture
dei mulini, che in origine erano di legno, si rovinavano spesso, avevano bisogno di manutenzione, quindi avere una doppia possibilità garantiva di mantenere il servizio. Ecco, questo è un caso tipico in cui il condotto d'acqua, che è diventato suborizzontale, cioè con pendenza minima, si appresta a scendere giù violentemente. Queste grate servivano ad evitare che dei corpi pesanti come delle pietre andassero a finire giù nella camera della ruota a rovinare tutto. Scusate. Ecco, questo è ancora un punto in cui la saia si appresta a prendere la discesa ripida. Questo è un mulino, scusatemi, questo è un mulino che c'è vicino a Vizzini. Lo vediamo nella sua interezza, nel senso che vediamo l'elemento che discende rapidissimamente e che va a finire nel vano inferiore. In questo caso l'ambiente dove stava il molinaro è andato distrutto. È particolare questo mulino, o meglio è particolare la tipologia, perché ne abbiamo diversi, perché la buttatura è nuda, è a vista, è sempre stata a vista. La buttatura è realizzata con tanti conci di pietra, grosso modo cilindrica, con un foro nel mezzo. Quindi la vediamo distintamente, diciamo, questi elementi sono poggiati semplicemente l'uno sull'altro, fanno tenuta e consentono all'acqua di scendere giù velocissimamente. Ho dimenticato di dire che quando l'acqua arrivava nella camera della ruota, il percorso dell'acqua si restringeva, un poco come la lancia antincendio dei pompieri, da una maggiore velocità perché appunto è strozzata. Questa tipologia di mulino, ecco, guardate, in questo caso qui siamo nelle campagne invece di Mineo, addirittura la uttatura o uttigliuni è rimasta, è ancora in piedi, magari per pochi anni, ma è ancora in piedi integra. Qui siamo nella valle del Simeto e vedete ormai chiarissimi, diciamo inconfondibili gli elementi. Abbiamo il percorso suborizzontale dell'acqua, qui l'arcata è stata demolita perché ci passa una strada, e qui c'è l'elemento discendente, buttatura o uttigliuni, che va nel mulino. Diciamo che a questo punto il mulino a ruota orizzontale ha degli elementi talmente inconfondibili che, anche se il proprietario non ci fa entrare nel suo fondo, è possibile riconoscerlo, per cui è possibile, diciamo, eseguire nel territorio una indagine, una statistica, perché ci sono questi elementi inconfondibili. In questo caso la buttatura uttigliuni è realizzata con sezioni quadrate. Ecco, qui invece siamo andati nella parte alta della provincia di Enna, al confine col Valdemone, con la provincia di Messina, e vedete che c'è l'elemento verticale, però non è più, cioè è una sorta di torrione che avvolge la uttatura, qua infatti viene chiamata UT in questa zona. Diciamo che l'elemento dove l'acqua discende è protetto da questa sorta di torre, mentre qui comincia ad apparire la camera della ruota, che adesso vedremo meglio. Questo elemento discendente si trova appena alla periferia, scusate, di Catania. Difatti questo che vedete è l'abitato di Catania. Siamo nel Parco Gioieni, dove ci sono i resti di un mulino. L'amministrazione comunale lo ignora totalmente. Dunque, a camera da ruota, quella I ovviamente non ci sta, ma io non so che cosa mettere al posto della I. Certamente la pronunziamo a camera da ruota e non cammera. È un elemento particolarmente robusto perché al di sopra ci stava la camera, la stanza del mugnaio con le due mole pesantissime, quindi tutte le camere da ruota hanno questa forma perché dovevano resistere al peso delle mole e per giunta del mugnaio e dei sacchi di farina. Anche questo è un elemento inconfondibile, perché non c'è la camera da ruota nell'altro tipo di mulino che vedremo più avanti. Questo è l'uscita ormai incrostata, l'uscita dell'acqua
però adesso spero che avremo la fortuna di vedere, ecco, questo è un mulino doppio, 2 cammere, è lo stesso di prima, il mulino Rametta sotto Noto Antica, dove è utile avere una riserva, era utile avere una riserva in caso di guasto meccanico. Dicevo che queste cammere da rota sono anch'esse inconfondibili perché sembrano da lontano come delle grotticelle artificiali e quindi aiutano a riconoscere la tipologia del mulino. Ecco, qui abbiamo la, diciamo, fortuna di vedere quasi tutto. Vediamo il foro asimmetrico e vediamo una ruota a palette fradicia ma ancora adagiata sul fondo di questa camera da rota, e questo è l'albero che saliva su e che, ripeto, passava attraverso la mola inferiore per andare a calettarsi con la mola superiore. Questa è la stessa ruota ormai adagiata sul fondo della camera. Sì, è lo stesso, stiamo vedendo una zoomata del foro asimmetrico. E qui invece vediamo l'albero, lo potremmo chiamare albero motore, che va su nella stalla del mugnaio, e questo tipo di mulini a ruota orizzontale aveva una sorta di frizione, aveva un elemento che faceva sì che quando il mugnaio voleva fermare la rotazione, con questa leva riusciva proprio una frizione, a disinnescare il movimento. Quella sulla sinistra. Sì. Lo fai rivedere Sì. attacco? Però Sì, praticamente sollevando con questa trave di legno si disinnescava il movimento e quindi si poteva fermare. e serviva pure per mettere in asse la ruota di No, sopra. in asse c'era sempre, semmai poteva servire per modificare la distanza tra le due, perché la qualità del macinato dipendeva anche dalla distanza, dipendeva da come erano state ricavate delle canalette in una delle due mole, le vedremo in una foto successiva, e anche dalla distanza. Quindi il mugnaio poteva decidere se produrre una granulometria molto molto fine, quasi borotalco, oppure più grossolana, regolando la distanza tra le due mole. Ancora abbiamo delle camere da rota, e in questo caso invece abbiamo una ruota in una versione tecnologica un pochettino più avanzata, perché ci sono dei componenti di ferro. Nel corso dell'Ottocento, man mano che vennero prodotti i profilati in acciaio, i mulinari sostituirono il tutto legno con parte legno, parte ferro. In questo caso invece abbiamo una soluzione più complessa, perché il movimento, e questo qua si vede il cursore, sì, il movimento della ruota a pale veniva tramite delle cinghie dato a questa o a questa mola alternativamente, spostando le cinghie. Diciamo che i mulini che si diffusero abbondantemente in Sicilia a partire dall'epoca normanna probabilmente furono uguali a se stessi per tanti secoli. Quando si diffuse la tecnologia dell'acciaio, i mulinari cercarono di sfruttare quello che si poteva. In questo caso vediamo una mola realizzata in pietra lavica, non era monolitica, c'erano tanti settori lavorati uno per uno, e i settori venivano tenuti assieme dal stesso tipo di cintura, di cerchiatura che si usa per le botti, quindi la stessa usata per le botti serviva a tenere questi settori. Questo è un settore da solo. Se si fa una passeggiata attorno ai mulini antichi abbandonati, di questi settori, un momento nella zona in cui l'Etna non è lontana, se ne trovano tanti buttati a terra, perché anche la pietra lavica, pur più dura del calcare, si usurava e quindi era necessario cambiarla, e quindi attorno al mulino continuano ad esserci. Dunque questo è un mulino a cava d'ispica, dove l'erede di una famiglia di mugnai ha ritenuto bene di restaurarlo,
fare pagare un biglietto di qualche euro e farlo visitare, che è una cosa tutto sommato lodevole, che andrebbe fatta, a mio avviso, almeno uno per comune. Questo è uno per, diciamo, territorio comunale. Questa è sempre la camera della ruota di questo mulino di cavallistica. A questo punto però, durante le mie passeggiate, quando sono arrivato in provincia di Messina, nella zona di Roccalumera, di Fiume di Nisi, succede che trovo un mulino di tipologia radicalmente diversa, ed è il mulino a ruota verticale. Come è costituito? Dunque, la stanza dove lavora il mugnaio è perfettamente identica, è l'unica cosa identica: la mola fissa, la mola rotante, la tramoggia. Quello che cambia è quello che c'è sotto, perché sotto c'è un meccanismo che ruota, cioè che modifica il senso di rotazione, l'asse di rotazione di 90 gradi, perché il mulino a ruota orizzontale viene messo in moto da questa ruota, che adesso spero vedremo meglio in qualche altro disegno. Ancora no? Vediamo un po'. Oddio, vabbè, comunque il concetto è ugualmente chiaro. Diciamo, questa ruota viene messa in rotazione dall'acqua che è stata portata all'interno di questo incavo, magari con un livello, forse si vedeva prima, sì. Diciamo che l'acqua è stata portata in una conduttura che correva accanto al mulino e metteva in rotazione la ruota a pale, questa volta una ruota verticale. Come vedete c'erano, scusatemi, due possibilità. Poteva essere alimentata dal basso la ruota, oppure poteva essere dall'alto, se c'era la possibilità di portare l'acqua più in alto. Questa soluzione, questa qua sopra, era ancora più efficiente, perché mentre qui sotto è la spinta dell'acqua a fare muovere la ruota, qui non è solo la spinta, ma è anche il peso dell'acqua. Difatti il rendimento calcolato di questo tipo di mulino è maggiore di questo, e questo a sua volta è maggiore di quella a ruota orizzontale. Quindi, arrivato nel Messinese, e non in tutto il Messinese, soltanto in questa parte, mi imbatto nel mulino a ruota verticale. Questo è, e si vede male, è il condotto dove scorreva l'acqua. Ecco, a Fiume di Nisi ne possiamo vedere uno, però per via appunto dell'utilizzo dell'acciaio tra la fine dell'Ottocento e i primi del Novecento, invece di avere una bella ruota in legno, ne abbiamo una meno bella in acciaio, con l'acqua che viene dall'alto. Dove invece trovo il meccanismo visibile è in un misero paesino che si chiama Sciglio, non lontano da Roccalumera. A Sciglio trovo crollato, ma ancora visibile, questo complesso che fa sì che l'asse di rotazione cambi direzione. C'era una ruota con questi denti, e questi denti facevano ruotare questo elemento qui che si chiama lanterna. Adesso conto che lo si vedrà meglio. Ecco, qua è il crollato, la ruota con i denti, e qui c'è la lanterna, spero che si riesca a vedere, la lanterna che veniva posta in rotazione da questi denti. Il vantaggio di questo tipo di mulino, scusate, era che a una rotazione della ruota a pale e di questa ruota con i denti ne corrispondevano 5 circa di questa lanterna, quindi il mulino andava più velocemente di quello a ruota orizzontale, quindi aveva un rendimento ancora maggiore. Stiamo tornando nella zona dei mulini a ruota orizzontale. Siamo a Buccheri, anche qui è stato demolita una parte del condotto, ma è inconfondibile la discesa, quindi questa discesa così ripida significa mulino a ruota orizzontale. E lo stesso mulino, o comunque un altro simile, la parte orizzontale è la grande discesa. Ancora qui siamo nella zona di Palazzo Lacreide, ed è interessante vedere, scusatemi, lo vediamo qua, nella camera della ruota, quando l'acqua era ricca di sali,
Siccome l'acqua vaporizzava perché veniva spruzzata, allora il soffitto della camera veniva rivestito di sali, di concrezioni saline, magari di vari colori. Ancora degli elementi, ormai non occorre ripetere, riconoscibili: una saia per andare al mulino, ancora qui una saia. Ecco, questa è una zoomata nel condotto verticale, che in questo caso è quadrato, non è rettangolare. E qui non occorre che io dica più niente, perché questi elementi, diciamo, sono diventati, ritengo, perfettamente riconoscibili. Un mulino a Mineo dove l'elemento verticale è stato irrobustito con questa sorta di struttura. Questa è la parte orizzontale, questa è la parte verticale che scende. Qui siamo a Novara di Sicilia, quindi provincia di Messina, però il mulino ha la discesa ripida, quindi la buttatura ultipiuni, ed è a ruota. Scusate, io ho problemi col mouse, a ruota orizzontale. Anche qui vediamo una ruota con una soluzione metà acciaio, metà legno. E qui invece vediamo, è una curiosità, negli ultimi decenni dell'utilizzo del mulino alcuni mulinari si ingegnarono a renderlo ancora più efficace. Questa, per chi ha studiato idraulica, è la turbina Pelton. Questo mulinaio di Palazzo Lacrede riuscì, chissà come, a procurarsi una turbina Pelton, che sarebbe una turbina da navi praticamente, e montò questa turbina e probabilmente migliorò il rendimento, mentre invece nella zona di Bronte venne a mancare l'acqua e allora un mulinaio montò nel mulino un motore diesel dei primi del Novecento, un enorme motore diesel, non so che partenza aveva. Bene, la conclusione di questa proiezione è la seguente: soltanto in questa zona colorata in verde, che quindi significa il versante ionico dei Peloritani, da Messina a grossomodo Roccalumera, si trova, almeno io ritengo che si trovi, solo il mulino a ruota verticale, mentre per tutto il resto della Sicilia, io mi sono confrontato con tanti appassionati, tante zone, è estesissimo quello a ruota orizzontale. Nella vostra provincia, nella provincia di Messina, esiste un testo eccellente di una docente universitaria che si chiama Ornella Fiandaca, che ha fatto un eccellente studio sui mulini della provincia di Messina, che quindi un po' meno del Valdemone. Ne ha catastati, o meglio, ha trovato documenti di poco meno di 500 mulini nel 1824 e poco più di 500 mulini nei decenni successivi. L'unica cosa che mi distingue da questa docente è il motivo. Lei lo attribuisce alla tipologia del corso d'acqua da intercettare. Io sono poco convinto e vi propongo questa variante. Il mulino a ruota verticale, avete visto che è adatto quando è stato possibile portare dell'acqua su un canale suborizzontale, dove il flusso dell'acqua è piuttosto placido. Ecco, questa prerogativa non è specifica soltanto di quell'area colorata in verde, ma lo possiamo avere ovunque, dovunque è possibile, anche dal Simeto, dal Dittaino, dai fiumi della Sicilia occidentale, prelevare dell'acqua e portarla lateralmente in un condotto dove l'acqua, con un flusso placido, non turbolento, possa mettere in giro con regolarità una ruota verticale. Io quindi l'attribuirei invece a un fatto di diffusione della tecnologia, perché tutto sommato i realizzatori erano degli artigiani dei secoli passati, secoli anche lontani, del Settecento, dell'Ottocento, e io ritengo quindi che tutta quest'area sia stata influenzata tra l'altro dagli arabi, dai berberi che arrivarono, che erano in Sicilia poco prima dei Romani, e come spero vi confermerete furono meno influenti in quest'area qua, mentre invece quest'area in colore verde potrebbe avere subito l'influenza, come know-how, di una tecnologia che proveniva dalla penisola
e quindi qui abbiamo il risultato della influenza araba che poi viene diciamo, trovata e documentata in epoca normanna, mentre qui invece abbiamo una tecnologia che viene dal continente, che viene dalla Calabria o da altre parti d'Italia. Sì, possiamo concludere con questa osservazione. Per quanto riguarda l'epoca araba non c'è una documentazione specifica, però i viaggiatori arabi sovente, i viaggiatori che poi scrivono, Idrisi per primo cita la presenza di mulini senza specificare la tipologia, ma la cita. In epoca normanna invece scoprono che c'è un modo di ottenere soldi, nel senso che il salto di acqua viene considerato non di proprietà privata ma di proprietà demaniale, quindi da quel momento in poi i salti d'acqua vengono concessi dietro pagamento di un'adeguata tassa a quei personaggi di varia tipologia più o meno facoltosi che intendono intraprendere l'attività del mulino. Grazie.